Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: voi dunque ascoltate la parabola del seminatore. Ogni volta che uno ascolta la parola del regno e non la comprende, viene il maligno e ruba ciò che è stato seminato nel suo cuore. Questo è il seme seminato lungo la strada. Quello che è stato seminato sul terreno sassoso è colui che ascolta la parola e l'accoglie subito con gioia, ma non ha in sé radici ed è incostante, sicché appena giunge una tribolazione o una persecuzione a causa della parola, egli subito viene meno. Quello seminato tra i rovi è colui che ascolta la parola, ma la preoccupazione del mondo e la seduzione della ricchezza soffocano la parola ed essa non dà frutto. Quello seminato sul terreno buono è colui che ascolta la parola e la comprende. Questi dà frutto e produce il 100, il 60, il 30 per uno. Colui che ascolta la parola e la comprende, questi dà frutto. Partiamo da una considerazione. Per capire occorre ascoltare. Per crescere nella conoscenza occorre accogliere con intelligenza e disponibilità. E già qui cadiamo molto male. La nostra contemporaneità si caratterizza per un paradosso insolubile. Da una enorme disponibilità di informazioni rese possibile dai nuovi media e dalla rete di internet. Ma proprio questo enorme accumulo di informazioni diventa un problema. Non abbiamo tempo per discernere, per distinguere, per ragionare, per capire e diventiamo superficiali, assecondando la nostra pigrizia mentale. Figuriamoci poi se l'ascolto è rivolto alla parola di Dio, piuttosto complessa, che richiede un minimo di studio e di preparazione. Per non farle dire delle emerite stupidaggini. L'ignoranza che abbiamo verso la scrittura è sconfortante, ma come bene diceva San Girolamo, l'ignoranza delle scritture è ignoranza di Cristo. Detto questo, dobbiamo poi vedere come accogliamo la parola e la spiegazione fatta da Gesù sulla parabola del seminatore ci aiuta e ci incoraggia. Perseveriamo nell'ascolto perché il seme della parola fruttifichi in noi. Buona e santa giornata a tutti, Dio vi benedica. Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Shema Israel Adonai Eloheinu Israel Adonai Eloheinu Adonai
Shema Israel.